Yo what's up? Ragazzi siamo tornati su venerdì 13 questa volta in compagnia di Anima è successa una cosa incredibile che avrete già letto dal titolo ma sti cazzi Il video è una bomba tutto quanto ma il pezzo finale dove succede la roba epica parte dalla battaglia numero 3 quindi da tipo 3 minuti in poi Quindi se volete saltate direttamente lì se no guardatevi tutto il video che fa scassare comunque vi lascio il video Ci sei? No ma sembro Stepney Ma come? Anch'io Ma siamo pure gemelli ma perché? Tra l'altro con F accendi la flashlight e la sparaflesci davanti a tutti Un po' lo cabin Ok perfetto ma tu hai mai giochi non sai quindi come si gioca i tasti le roba Ma direi di no Ma io mi chiedo nell'ammadio Mi chiedo nell'ammadio Qua serve la Aspetta che arriva Jason aspetta Come c'è? Come c'è Jason? Chiudi le porte le porte Arriva Jason sbarra le porte Io sto qua nascosto Sei vicino a me guarda qua Spara papà Porca Eva che caga Che bella roba che ho visto Vabbè comunque sta arrivando Jason in tutto Porca puttana mia Vieni di qua Vieni di qua veloci Aia Ma lo di qua Non c'è una porta Ciao Sasha E come faccio? Lascia stare il mio amico Lascia Non ci fa così Non ti invitiamo più Aia No Siamo durati 6 secondi Però è stato bello E anche mi ha toglione Guarda qua sei morto Best try ever E' stato bellissimo Vabbè come prima partita Diciamo che è andata bene E' stato bellissimo Siamo dei pro gamer Sei tu Eccoti Eccoti E' ma vieni vieni Se entri in casa A troviarmi Questa ha chiuso Aspetta che dico di aprire Open Open we have italian We have bergusconi Grazie Non ce ne sono in casa Si che c'è qualcuno C'è una troia Aspetta che Ah no è uscita E' andata l'altra parte Vabbè Diamo noi Si entra Si entra da qua Fammi vedere come si scavalca Eh Quel tasto è No Ho chiudato la vela No Ah tap Ok Perfetto Fammi chiudere la finestra Ma ti sei Io ho trovato una chiave Pianzita Porca Che sveglia mi sta vedando Era un test Occhio Ma dov'è Ma che cazzo sono questi Ma andate via Ma andate via Ma andate via in casa Genzo Aiuto Oddio sta spandone la porta E' vestito tutto Ma che vestito ha Ma come si veste Aiuto Ma perché c'è sta musica di merda Aiuto mi sta rincorrendo Ma come ti sta rincorrendo Sto tornando da te Entra c'è una finestra spezzata Destra destra c'è una finestra rotta Dove cazzo Entra Porca macca sono entrato anch'io E' aperta la porta Esci Non mi avevo scelto Non so come Zio gioca Cosa sto vedendo Cosa sto vedendo Acchio Aia Mi ha chittato A cazzo No Ma perché Cosa stavo Eh vabbè micchia Quanto ha fatto gli effetti sonari Qual è il tasto per parlare La T o la Y Non mi ricordo Non riesce a trattare Aia mi ha preso Your mother is Gully Ma che cosa è che verso Aio a human ora porco Che bello sono jason Veramente Assolutamente no Però sono parte dove c'è una macchina La macchina richiede Ok chiede la chiave La benzina Allora la benzina la dovresti trovare forse sul molo Io prima l'avevo vista Ci ho trovato la batteria Veramente Sono venuto dalla tua parte Io adesso Io zio Eh ma il genio non è quello Qua Prova a distrarlo dai A testa ragazzo Megaga Micchia che botta in faccia gli ho dato Vai nella casa dove eri prima Vai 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 corri Corrò Si corre Corrò intanto è fermo jason Non so perché è rimasto stordito Vieni Nella casa dove eri prima Ma qua già spostato Merda Allora vieni seguimi Andiamo dall'altra parte Seguimi Non entro in casa No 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 seguimi Vieni qua Dobbiamo superare il lago Ok Io ho la batteria in mano Guarda Secondo me si sminchia Per quello che stiamo facendo Però vabbè Andiamo Batteria in mare Non si è sminchiata No Come siamo stelti Ok la macchina è qua Perfetto Il problema è che poi manca benzina e chiavi Eh vabbè Intanto abbiamo star Magari hanno messo già qualcosa I ragazzi Non hanno messo niente Figura Ricorda la stamina eh Peccato che non c'è la barca Così non possiamo aprire la benzina Vedo se c'è le chiavi Dove possono essere Secondo te Nei cassetti Gio Lo sento Lo senti Allora in casa In casa In casa In casa Ancora non lo vedo Sono entrato vai E invece qui E invece qui Entra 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 Oddio lo stanno picchiando No Son Pitch Lo stanno picchiando Lo stanno picchiando Andiamo da lì la mano Pia qualcosa Pia qualcosa Pia qualcosa Pia una padella Non so Vieni Mi faccio caldore con Jason Arriviamo Oddio picchiando con la batteria La batteria We are coming For Jon Snow Oddio ho picchiato Che Sto mettendo la batteria Mentre voi combattete Oddio è rimasto fermo Che cazzo è successo Attento che ti sta picchiando Vai occhio occhio No lo sa L'avevo quasi messa È morto È morto È morto È morto È morto È fuori Non è morto Scherziamo Oh abbassa Quella voce E la gallina Oddio Oddio È sveruta Oddio è sveruta Oddio dove la batteria Mette la batteria Cosa sta facendo Aiaia Puttana che male Lo stesso lo stesso Oddio Cosa ho visto Io sto mettendo la batteria Raga Occhio che se si incazza Vai via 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 Che ti sta peccando Bravo Incazza entra in casa Oddio Entra in casa Ma dove sei Aiuto Entra Oddio Mi ha divertentissimo Quanto non ha senso questo gioco Allora vado a cercare se c'è roba Occa vacca Io mi chiudo sopra Allora io mi sono chiuso a un piano di sopra Che se mi trova mi suicido Sei rientrato in casa Non sto per te Aaaaaa Non posso suicidarmi Si posso Ciao Non so E' solo suicidato va bene L'importante è non essere preso da Jason Suicide Ma anche tu, sei solo più vivo tu Solo io? Sì, praticamente sì Se per caso vedi che sei alle strette, prova a ucciderlo, tanto ormai Ma secondo te ormai avrà poca vita? Occhio che per terra vedi che c'è uno spray, questo serve per curarti Sì, sì, mi sono curato, mi sono curato Ah, bene, bene E là, fuori, fuori, occhio Ma io t'ammasso! Ha perso in me! Ha fame! Sai che per un attimo ci ho creduto veramente Mollami! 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 Io ti ammazzo! Io ti ammazzo, ha fame! Oddio, oddio Ti sei liberato! Aspetta Ti sei liberato, su serio? Una battaglia all'ultimo sangue, raga No, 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 corri, prendi l'arma Porca vacca, ma Mi libero di nuovo Io sono una donna nera, hai capito? Non si fotte col ghetto Io ti spacco la testa, ha fame Io ti spacco la testa, ha fame Oddio Non so, sei cazzuta se vuoi, eh Pia l'arma e buttalo giù È l'unica cosa che puoi fare ancora È tentare di ucciderlo Provaci No, dall'altra parte Picchialo, picchialo A lui, non all'aria Arca vacca Bravo Secondo me non è tanto forte Puoi provare ad ucciderlo? Eh, devo riprendere l'arma però Vai qua Colpiccilo Madonna che botta Stanno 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 Boh, così è rimasto così Dove va? È scemo, è diventato scemo Dio Ma va Ma ho sbatto la testa Non ci scazzi con il vietto Ha capito che cosa? No, non ci posso credere Oddio è andato sotto nel lago Oddio è andato sotto nel lago Oddio si suicida No ma Che cazzo E' veramente successo quello che ho appena visto Che cazzo è successo? Perché Ma come ha fatto scappata? Ma no, ma non ho parole Zio, sono più perplesso di te È la prima volta che Non si forte col ghetto Non ho parole Come è possibile? Ma Ripara la macchina Non ho così forte Che la riparo a bastonate Oddio Ho vinto Oddio non ci posso credere Vado, vado, vado Non ci posso credere Cos'è successo? Non ho sempre avvisato Perché hai vinto? Oh, non lo so Ma come? È impossibile Sei riuscito a vincere Hai scacciato Jason Secondo me non aveva più vita Però non gli metto l'animazione che muore Mette solo l'animazione che scappa Quindi l'hai praticamente ucciso Tipo torna a casa Non lo so Non lo so sinceramente Hai ucciso Jason Non ti rendi conto? No, non ci posso credere Non è possibile Non ho parole Che cazzo hai fatto? Non ci posso credere Non è possibile Come cazzo hai fatto a uccidere Jason? Non lo so È stato stupendo Boh raga 100.000 like Sasha ha fatto il miracolo Non si sa come cazzo sia possibile Ma ti rendi conto che sono scappato tre volte da lui? È stato inc... No la battaglia finale è stata incredibile Bravo Sasha Voglio una fetta di torta Te la preparo io No vabbè no che incredibile Non ci possiamo credere Assurdo Io direi che dopo questa vittoria di Sasha Inaspettata Perché era impossibile Non si Vabbè Vabbè Direi che possiamo concludere qui l'episodio Ringrazio Sasha per aver fatto il culo a Jason Anche se potevi salvarmi la vita Quindi ragazzi Spero che il video vi sia piaciuto Concludo qui l'episodio Ringrazio Sasha Arratate i suoi canali in descrizione Cos'è se vi è piaciuto Lascio un commento Mi piace Chi non lo lascia mi piace È un Jason È un buffo È un buffo Non ci vediamo Nel prossimo video Dai ragazzi Bella Pshuuu Grazie a tutti